Rieccoci con un nuovo video, quest'oggi, come vedete, con i Romantic Tarot e gli oracoli dei messaggi d'amore. Dunque, quest'oggi affronteremo appunto questa stesa per quanto riguarda i tarocchi appunto con i Romantic Tarot e in particolar modo la croce celtica che è da un po' di tempo che appunto non uso più sul canale. Ovviamente è un metodo molto importante, molto usato e molto amato, soprattutto perché permette di in qualche modo tener d'occhio una situazione da un punto di vista strettamente temporale, quindi per quanto riguarda appunto le tempistiche. Dunque, qualsiasi evento o situazione appunto dal lontano passato per arrivare al presente, ovviamente l'immediato futuro ed infine un futuro più distante nel tempo, addirittura anche oltre i 6 mesi. Ovviamente è importante perché però ci permette anche di scoprire quali possano essere le reali difficoltà di una determinata coppia, situazione o evento. Cercare di capire quali possano essere le influenze ovviamente dell'ambiente esterno e sicuramente l'interiorità dei soggetti coinvolti in una stesa. Ovviamente, come avrete notato dal titolo, quest'oggi ci andremo ad occupare di una coppia, non una coppia formata da voi e un'altra persona, bensì dalla persona che comunque appunto avete frequentato per un certo periodo di tempo, persona che però è impegnata e lo era. Quindi per impegnata io intendo ovviamente sposata, fidanzata piuttosto che convivente. Ecco, questa persona ha fatto una scelta, ha scelto di, diciamo, lasciare voi o comunque di non vedere più voi, frequentare più voi, per comunque dedicarsi unicamente al rapporto ufficiale. Quindi ha scelto lei. Innanzitutto cerchiamo di capire perché lo ha fatto. Cerchiamo di capire effettivamente come sta procedendo il loro rapporto, ovviamente, come procederà in futuro sicuramente e cerchiamo ovviamente anche di capire i pro e contro della situazione, cioè quali ostacoli possano avere tutt'oggi e che cosa lui realmente però possa provare e sentire per questa donna che aveva, vi ripeto, innanzitutto tempo fa tradito appunto con voi. Poi ovviamente estrarrò anche degli oracoli per quanto riguarda quello che lui vorrebbe dire a voi in questo momento, se ovviamente potesse farlo. D'accordo? Allora, io allontano ovviamente momentaneamente il mazzo di oracoli, appunto dal tavolo di stesa, cerchiamo appunto di fare spazio il più possibile ai tarocchi e quindi ai Romantic Tarot e ovviamente alla stesa della croce celtica che voi appunto sapete ovviamente richiede più spazio e dunque per il principio di sincronicità per tutti coloro che appunto sceglieranno di guardare questo video o che incapperanno in questo video e che hanno vissuto una storia clandestina con una persona che però ad oggi ha scelto la compagna ufficiale, ecco cerchiamo di capire perché lo ha fatto, come sta vivendo il rapporto con la compagna ufficiale e come andrà il loro rapporto, cioè è un effettivo ritorno oppure lui tornerà da voi o magari comunque lascerà questa donna a prescindere per esempio dalla vostra presenza nella sua vita? Vediamo un po' con il metodo della croce celtica. Perfetto. Mm.
Perfetto, allora allontaniamo dal tavolo di stesa il mazzo di arcani e dunque concentriamoci ovviamente sull'intera stesa. Vediamo un po'. Dunque, iniziamo dalla prima carta estratta che ovviamente appunto in questa posizione rappresenta il passato, ossia che cosa ha portato appunto questa coppia a scegliere di riprovarci o comunque in particolar modo noi vogliamo cercare di capire che cosa ha portato lui ovviamente a questa scelta. Vediamo un po'. E qui abbiamo il 2 di spade, certo una scelta razionale, spade, mentale, ragazzi più chiaro di così. Allora, in questo caso non è stata una scelta fatta col cuore, 2 di coppe, una scelta fatta con per esempio una forte attrazione fisica o altre parti anatomiche del corpo, quindi 2 di bastoni. È stata una scelta fatta ovviamente con il mentale, quindi una persona che ha dovuto sacrificare, vedete, il suo cuore per obiettivamente fare una scelta che ovviamente sia stata razionalmente giusta e corretta. Allora, il 2 di spade parla comunque di una persona che non ha mai vissuto bene il tradimento, quindi una persona che comunque è sempre stata in qualche modo subissata da pensieri, sensi di colpa, da rimorsi, magari anche da rimpianti per eventualmente non averci provato abbastanza. Cioè, questa è una persona che obiettivamente ha risentito molto di alcune situazioni della sua esistenza, soprattutto da un punto di vista sentimentale. È una persona evidentemente comunque pulita, nonostante possa averla tradita con voi, proprio perché ha vissuto sempre male questa situazione. Chiaramente questa persona è arrivata ad un punto per cui non riusciva più obiettivamente a tenere aperte le due strade, quindi le due storie ovviamente, quella che aveva con voi in parallelo e quella ufficiale, e di conseguenza in qualche modo ha scelto comunque di avvicinarsi e riavvicinarsi a lei. Ma vi ripeto, è un 2 di spade, quindi è una scelta fatta razionalmente, senza in questo caso, almeno in passato, con il consiglio di qualcuno, perché il 2 di spade parla di un individuo che si guarda dentro e che quindi non accetta neanche particolari consigli da parte di terze persone, una persona che ha scelto unicamente con la sua testa e ovviamente ha scelto di portare avanti una situazione che, pur non essendo appagante né da un punto di vista fisico né da un punto di vista appunto mentale, comunque dal suo punto di vista appunto, quindi moralmente parlando, eticamente parlando, è stata la scelta giusta. Nel caso in cui abbiano dei figli, questa persona ha scelto per agevolare in particolar modo uno dei figli che lui vede come particolarmente problematico e sofferente in riferimento a questa ipotetica separazione. Oppure, nel caso in cui abbiano un solo figlio, ha scelto di tornare appunto con la compagna ufficiale, con la moglie, per non arrecare appunto dolore a questo unico figlio. Quindi non ha scelto per se stesso, ha scelto appunto 2 di spade per un'altra persona o a favore di un'altra persona. Quindi ha cercato di, diciamo, tapparsi le orecchie, non considerare il proprio cuore e il proprio istinto, ma ha fatto una scelta, vi ripeto, razionale. Voi direte una scelta di comodo? No, perché non è un 2 di denari. Quindi non ha scelto per esempio, come fanno tante persone, non diciamo sprecare denaro, per non perdere denaro, per avere comunque sempre diciamo le spalle coperte. No, nemmeno questa è stata la motivazione primaria. Questa è una persona che ragiona per dettami, per regole, per una sorta di imprinting anche per esempio genitoriale che potrebbe aver ricevuto questa persona, cioè quando ti leghi ad una donna non si deve mai lasciare o comunque ci si deve provare più di una volta, d'accordo? Anche se però ragazzi questo 2 di spade mi fa pensare ad una storia che abbia già ricevuto in passato momenti di riflessione importante sul in qualche modo portarla avanti o interromperla, perché sono 2 persone, 2 di spade, che non vanno d'accordo sotto tanti punti di vista, molto spesso in forte rivalità appunto l'uno nei confronti dell'altra. Quindi sono 2 persone opposte che non si capiscono, che non si comprendono e che non si piacciono.
perché vi ripeto, non è un 2 di coppe o un 2 di bastoni, qui parliamo di un 2 di spade, quindi due persone che sessualmente parlando hanno molto poco in comune, quindi non si desiderano. Parliamo di spade, menzogne, quindi persone che spesso tendono a mentirsi e potrebbero essersi già traditi, però vicendevolmente, anche lei, lui, diverse volte. Quindi veramente una gran brutta coppia. Però lui obiettivamente queste situazioni le vive male, perché è come se ascoltasse una sorta di voce interiore che lo porta sempre comunque a ritornare sui suoi passi. Vediamo ovviamente in questa posizione appunto il presente, cioè obiettivamente come stanno vivendo il presente di questa situazione. Qui abbiamo il cavaliere di denari. Allora ragazzi, per quanto riguarda il cavaliere di denari, ve lo faccio vedere meglio appunto, ecco, queste due persone hanno in mente dei movimenti o comunque diciamo delle iniziative da un punto di vista economico, parliamo appunto di denaro, che possono essere particolarmente fruttuose. Cioè potrebbero per esempio pensare di cambiare casa, potrebbero pensare di acquistare casa o comunque di vendere per esempio un terreno di proprietà, eccetera, quindi qualcosa che è inerente a una compravendita che per loro è sicuramente una priorità da un punto di vista economico. Vi ripeto, non c'entra con la scelta fatta in passato, però in questo momento si stanno concentrando su degli spostamenti, cavaliere, appunto economico-finanziari, che possano andare in qualche modo a rimpinguare le loro finanze. Quindi il cavaliere di denari ci parla di spostamento, di movimento. Vi ripeto, potrebbero pensare di vendere casa, comprare casa. Quindi dei movimenti che però portino denaro in particolar modo alle casse ovviamente familiari. Quindi sicuramente c'è della progettualità che però non riguarda l'amore, perché non è un cavaliere di coppe o un asso di coppe. Sono movimenti finanziari che hanno intenzione di compiere. Parliamo di denari, quindi potrebbe essere inerente anche al lavoro, quindi all'ambito professionale, o di lui o di lei, cioè potrebbero essere in atto dei cambiamenti o per quanto riguarda appunto la posizione professionale di lui o quella di lei. Potrebbero andare incontro però ad una situazione positiva, quindi per esempio un avanzamento di carriera o comunque sicuramente una busta paga molto più pesante, diciamo, a fine mese. Quindi ci sono sicuramente degli ottimi cambiamenti, vi ripeto, da un punto di vista strettamente economico-finanziario, che ovviamente in qualche modo è una sorta di regalo da parte del destino, proprio perché il cavaliere ci parla sicuramente, diciamo, di fortuna, cioè non è un 8 di denari o un 7 di denari, cioè qui nessuno di loro due in qualche modo si è rimboccato le maniche per cercare di migliorare questa situazione. Qui è una sorta di intervento esterno, generalmente portato appunto dal karma o da un'energia maschile, cavaliere, che li sta aiutando, li ha aiutati. D'accordo? Quindi potrebbe essere per esempio un datore di lavoro che in qualche modo vuole premiare o lui, vi ripeto, o lei, permettendogli di in qualche modo guadagnare anche di più con nuove mansioni. D'accordo? Quindi potrebbe essere una promozione. Comunque situazioni che riguardano un intervento esterno, in particolar modo però il karma. Quindi il destino è intervenuto per aiutarli da un punto di vista economico. D'accordo? Quindi ci sono degli spostamenti, vi ripeto, o in ambito strettamente domestico, per cui appunto compravendita, acquisto di una nuova casa, comunque un cambio di residenza, oppure dei cambiamenti in ambito professionale, che potrebbero anche ovviamente essere poi correlati ad un cambiamento per esempio di sede di lavoro, cioè per esempio lui potrebbe spostarsi di sede appunto di lavoro, di azienda, ditta e così via. D'accordo? Quindi da un punto di vista economico stanno affrontando comunque un periodo molto positivo. Economico però ragazzi, quindi qui non stiamo parlando di situazioni diciamo né a carattere erotico né a carattere sentimentale.
Vediamo però a questo punto gli ostacoli obiettivamente presenti tra di loro. E qui abbiamo il 17° arcano maggiore, ossia la carta delle stelle. Allora ragazzi, la carta delle stelle in una stesa di questo tipo, in particolar modo in accezione ovviamente negativa, è direi piuttosto esemplificativa, ossia questa non è assolutamente una coppia che può perdurare per lungo tempo, anzi, vi ripeto, questa è una coppia che obiettivamente affronterà ancora dei momenti di grande difficoltà o sta affrontando ancora dei momenti di grande difficoltà. Da quale punto di vista? La carta delle stelle ci parla di totale mancanza, ma ve lo dicevo già con il 2 di spade, di appunto tenerezza, mancanza di sentimento, mancanza di in qualche modo affetto, di interesse anche fisico, cioè la carta delle stelle in accezione negativa parla proprio di freddezza, parla di mancanza di progettualità effettiva da un punto di vista sentimentale, parla di disinteresse, parla di diffidenza, parla di sfiducia, ci parla di, vi ripeto, tradimenti ancora pensati, quindi questa è una persona che sicuramente sia lui che lei, vi ripeto, non hanno accantonato la possibilità di continuare le proprie storie extraconiugali, quindi lei con qualcun altro e lui con voi, perché pensano ancora al tradimento. Quindi il ritorno di queste due persone non è assolutamente gradito da nessuno dei due, né da un punto di vista fisico né da un punto di vista sentimentale. Quindi tra queste due persone non c'è nulla. Non c'è amore, non c'è affetto, non c'è desiderio fisico, anzi c'è ancora il pensiero in riferimento ad un ipotetico tradimento. Quindi parla di pessimismo, parla comunque ancora, vi ripeto, di momenti difficili, a cui comunque andranno incontro ancora queste persone, parla di menzogne, parla di tradimenti ancora pensati e sperati, quindi parla di situazioni inutili, di sforzi, di sacrifici inutili, proprio perché qui c'è una totale carenza di sentimenti e di desiderio. D'accordo? Quindi vi ripeto, in questo caso questa è una coppia che non doveva obiettivamente nemmeno tentare di riprovare, perché qui non c'è nulla alla base. D'accordo? Quindi non c'è desiderio fisico, non c'è sentimento, non c'è affetto, non c'è tenerezza, bensì c'è menzogna, c'è superficialità, c'è freddezza, c'è incomunicabilità, perché la carta delle stelle ci parla anche di appunto comunicazioni. Ecco, in accezione negativa queste comunicazioni non ci sono. Ve lo dicevo con il 2 di spade, queste sono due persone che vivono situazioni di forte contrapposizione e opposizione, c'è molta rivalità, non si capiscono, non si comprendono e non vogliono nemmeno farlo, non sanno scendere a compromessi. E soprattutto la carta delle stelle in accezione negativa parla di una gravidanza indesiderata. Quindi, nel caso in cui, ahimè, abbiano dei figli, evidentemente la paternità, in questo caso ovviamente proprio perché il focus della stesa è il riferimento a lui, ecco, non era tra le sue progettualità più immediate. D'accordo? Quindi è una coppia che si basa sul nulla, su false convinzioni, su sfiducia e resistenza al cambiamento. Quindi l'abbandonare completamente questa donna, per lui, sarebbe stato un cambiamento eccessivo, qualcosa di troppo grande rispetto anche alle sue stesse possibilità emotive. Ecco perché ha preferito tornare indietro, perché è una persona che non riesce ad affrontare correttamente e coerentemente i cambiamenti. Ma qui non c'è assolutamente niente. D'accordo? Vediamo ragazzi in questa posizione invece obiettivamente che cosa accadrà tra questa persona e la sua compagna ufficiale, ovviamente entro al massimo i prossimi 15-20 giorni. E qui abbiamo l'asso di spade. Allora, evidentemente queste due persone si fermeranno a pensare, a riflettere, appunto spade,
e ovviamente cercheranno anche di capire che cosa obiettivamente rimanga ancora in piedi del loro rapporto. L'asso di spade parla di dichiarazioni, parla di appunto pensieri fatti ovviamente ad alta voce, parla di un confronto comunicativo, dialogico anche abbastanza forte, perché parliamo appunto di un asso di spade, che però servirà a questa coppia per riuscire obiettivamente a capire che cosa effettivamente c'è che non va nel loro rapporto. Cioè, queste due persone non si sono mai realmente fermate a capire perché sino ad oggi il loro rapporto continui a fermarsi e ad interrompersi, cioè che cosa c'è effettivamente che non va tra queste due persone. Non hanno ancora mai riflettuto abbastanza sul fatto che evidentemente tra loro non ci sono più sentimenti o probabilmente non ci sono mai stati, che è una coppia incompatibile, ve l'ho detto sin dall'inizio, da un punto di vista caratteriale. Ecco, ne devono parlare e lo faranno, perché l'asso di spade è una carta molto forte, vedete? È una carta che parla di un legame che o si porta avanti ma in maniera decente oppure si spezza definitivamente. Cioè bisogna ripartire sotto diverse condizioni, in diverse condizioni, sotto diverse spoglie. Quindi sicuramente queste due persone si fermeranno a pensare, ne parleranno. Quindi c'è un momento di presa di posizione, di coscienza molto importante, sia da parte di lui che da parte di lei. E anche con grande dolore, perché ragazzi è un asso di spade, qui verranno fuori delle grandi novità. Quindi probabilmente parleranno anche dei loro rispettivi tradimenti, si guarderanno finalmente negli occhi. Con forza di carattere, vi ripeto, con coraggio, con determinazione, cercheranno di chiarire la situazione. Perché qui c'è molto da chiarire, ma c'è una grande verità che evidentemente loro non vogliono tutt'oggi vedere, che tra di loro non c'è più amore e quindi se non c'è amore non ci sono basi, perché poi non c'è desiderio fisico, non c'è rispetto, quindi non c'è nulla. Quindi l'asso di spade parla di chiarezza, parla di una comunicazione forte, importante, determinata, che però deve dare una svolta a questa situazione, cioè o si va avanti o si interrompe definitivamente. D'accordo? Quindi ne parleranno, c'è un momento dialogico molto importante con anche delle, vi ripeto, confessioni, dichiarazioni, anche evidentemente in riferimento a qualcosa di poco pulito che potrebbero aver fatto. D'accordo? Però, vi ripeto, non sarà un confronto privo di dolore, non sarà un confronto privo di ostacoli, di ripensamenti e anche di litigi, perché comunque parliamo di spade. D'accordo? Quindi qui ci può essere un confronto molto acceso tra queste due persone, ma ovviamente volto al chiarimento, cioè queste due persone devono assolutamente cercare di capire che cosa fino ad ora non è andato ovviamente tra di loro. Allora, vediamo invece in questa posizione ovviamente il futuro in riferimento a questa coppia entro grosso modo, ragazzi, i prossimi 3 mesi. Vediamo un po'. Allora, ragazzi, in questo caso abbiamo il 3 di coppe, quindi ancora il tradimento. Allora, il 3 di coppe parla, vi ripeto, appunto di una triangolazione, quindi della forte disponibilità di entrambi, però ovviamente, di appunto cercare di obiettivamente riprendere comunque le fila del discorso con rispettive altre persone, perché il 3 di coppe, ragazzi, parla di un momento di appunto divertimento, un momento di svago con appunto il terzo elemento, cioè un elemento in più che si inserisce nell'ambito di questa coppia. Quindi lei sicuramente potrebbe avere qualcun altro, comunque frequentare, rifrequentare o conoscere qualcuno ovviamente ex novo e iniziare con chiaramente questa persona appunto una storia, una frequentazione. Stessa cosa vale ovviamente per lui, che evidentemente cercherà di riprendere appunto i contatti con voi. Tra l'altro appunto la carta del 3 di coppe parla proprio di comunicazioni, parla appunto di un ritornare, ecco, sui suoi passi rispetto ad una dualità appunto di coppia, perché il 3 di coppe è una carta appunto di grado terzo che rappresenta un elemento in più che si inserisce nell'ambito appunto di una coppia. Quindi vi ripeto, questa persona sicuramente tornerà a cercarvi,
perché, come vi dicevo con la carta delle stelle, chiaramente queste due persone obiettivamente non hanno nulla da darsi. Anche nonostante, vi ripeto, entro comunque le prossime 2 settimane al massimo, qui c'è questo asso di spade, quindi questo tentativo di chiarimento e comunque di razionalizzazione circa i pro e i contro del loro rapporto. Nonostante questo, evidentemente queste due persone non riescono proprio a far a meno appunto di tradire. In questo mazzo in particolar modo, nei Romantic Tarot, il 3 di coppe rappresenta, vedete, la casa dell'amore. Il corpo è felice quando ha quel che vuole, d'accordo? E la mente soffre quando capisce che cosa le manca. Cioè, chiaramente queste due persone capiranno che obiettivamente tra di loro manca molto l'erotismo, la sensualità, la passione, l'amore, il desiderio, e dunque andranno appunto a cercare altrove quel qualcosa che in qualche modo vada a lenire le mancanze che uno ha nei confronti dell'altro. Cioè i loro corpi ovviamente li porteranno innanzitutto a cercare un terzo elemento, quindi aspettatevi sicuramente delle comunicazioni da parte di questa persona, perché questa persona assolutamente tornerà con voi ovviamente alla carica. Ma vi ripeto, è una persona che obiettivamente non riesce a portare avanti un rapporto in maniera appunto fedele e continuativa, questo rapporto, perché obiettivamente è una persona che ha altri bisogni, ha altre necessità, che in questo rapporto non trova. Ragazzi, cosa vi ho detto dall'inizio con il 2 di spade? Qui manca tutto, manca l'amore, manca il sentimento, ma manca soprattutto anche il desiderio fisico, che loro andranno a cercare ovviamente altrove. Quindi ragazzi, entro grosso modo appunto le prossime settimane, quindi entro grosso modo i prossimi 2-3 mesi, queste persone ovviamente avranno un terzo elemento in più che si inserirà nell'ambito del loro rapporto e con il quale inizieranno una storia appunto clandestina. Quindi vi ripeto, aspettatevi comunque un ritorno da parte di questa persona. D'accordo? Vediamo ragazzi in questa posizione obiettivamente il karma, cioè a cosa è destinata obiettivamente questa coppia da un punto di vista karmico. Vabbè, ragazzi, allora qui abbiamo la carta della torre, penso che non ci sia molto da aggiungere. Allora, questa è una coppia che chiuderà i battenti, però questa volta definitivamente. La carta della torre parla proprio di una chiusura definitiva, tra l'altro, vi ripeto, anche abbastanza forte, una chiusura tra l'altro dolorosa, una chiusura che può, diciamo, rappresentare una sorta di shock addirittura, perché la carta della torre rappresenta uno shock. Quindi una decisione molto improvvisa, una decisione presa anche sotto la scorta di un forte litigio, una presa di posizione però in maniera, vi ripeto, particolarmente forte e aggressiva da parte di uno dei due o ovviamente anche da parte di entrambi, che chiaramente porterà ovviamente ad una rottura, questa volta ovviamente definitiva, che non lascerà spazio a nessun tipo di ripresa. Ragazzi, la caratteristica della carta della torre, che è una carta di fine, di conclusione, rispetto a un'altra carta di fine e conclusione che è la carta della morte, qual è? Che la carta della morte è un cambiamento voluto, è un cambiamento fisiologico. La carta della torre è un cambiamento, diciamo, subito, una sorta di punizione da parte del destino che obiettivamente si impone, arriva a gamba tesa in una storia per cercare di far capire però in maniera definitiva e ovviamente severa ad una determinata coppia che questo rapporto non deve più esserci. Evidentemente queste persone tenderanno a temporeggiare troppo, ve l'ho detto, entro i prossimi 2-3 mesi continueranno a tenere i piedi in due scarpe, però continuando a stare insieme. Ecco, il destino si stanca di questo e ovviamente quando ragazzi il karma interviene lo fa in maniera molto severa, molto più severa che se fossimo noi stessi ad apportare un reale cambiamento alla nostra vita. E quindi arriva a gamba tesa. Qui ci sarà uno sconvolgimento incredibile, nel senso che evidentemente uno dei due non se l'aspetterà, o lui o lei, nel senso che uno dei due andrà a prendere questa decisione dall'oggi al domani,
butterà tutto all'aria, nel senso tentativi, rapporti, casa, professione anche. Qui c'è una situazione scioccante che metterà fine a questo rapporto. In questo mazzo, vedete, qui abbiamo il crollo di una torre. In altri mazzi più tradizionali, la torre rappresenta comunque il crollo di un edificio. Che cosa porta al crollo di un edificio? Fondamenta non stabili, una base non solida. Ragazzi, cosa vi sto ripetendo dall'inizio di questa stesa? Tra queste due persone non c'è nulla, non ci sono basi. Ecco cosa porterà alla torre. Questo è un cambiamento inevitabile. Queste due persone sono destinate alla chiusura. Peccato che queste due persone, volendo però troppo portare alla lunga una storia che non merita di essere ovviamente ancora in essere, provocheranno ovviamente uno sconvolgimento non indifferente. Cioè quei figli che per esempio lui ha cercato di proteggere sino ad ora, soffriranno ancora di più. Quindi la torre rappresenta proprio un movimento inatteso che andrà a spazzar via ciò che esiste e di conseguenza capiranno finalmente che il loro rapporto è giunto al termine perché non ha mai soddisfatto realmente nessuno dei due. Ma sarà una rottura dolorosa. Questa torre parla di conflitti, parla di scontri, parla di litigi, parla di ripicche, parla di una vera e propria crisi. Ecco, quando avverrà questa crisi e questa totale, diciamo, disfatta di questo rapporto? La carta della torre ha un effetto relativamente rapido, cioè non è la carta della giustizia, per cui vi avrei detto, ragazzi, queste due persone andranno ancora molto per le lunghe in riferimento a questa chiusura. La carta della torre non parla di una chiusura entro mesi e mesi o anni. La carta della torre è legata al segno zodiacale dello Scorpione e del Capricorno. Quindi stiamo parlando ovviamente di due segni zodiacali autunnali e invernali. Quindi sicuramente dal mese di novembre al mese di dicembre, grosso modo gennaio, qui ci sarà un evento scioccante che appunto provocherà una chiusura definitiva e totale di questo rapporto. Quindi andiamo ovviamente nell'inverno prossimo, dall'autunno all'inverno prossimo. Nel caso in cui siano sposati, la torre parla di divorzio. Nel caso in cui siano conviventi, uno dei due cambierà definitivamente casa. Quindi c'è un distacco definitivo. Ragazzi, attenzione però che la carta della torre parla anche di un tradimento scoperto. Quindi questo potrebbe essere lo shock. Ossia, lui potrebbe scoprire il tradimento di lei o lei scoprire il tradimento di lui. Quindi una situazione che farà crollare, vi ripeto, in maniera definitiva questa coppia. Quindi se il diavolo rappresenta generalmente i rapporti clandestini portati avanti con successo, la torre ne rappresenta proprio la scoperta. Quindi attenzione, perché chiaramente ci potrebbe essere una forte disattenzione da parte di lui che porti quindi al crollo del tutto in un attimo. Quindi la torre parla proprio della goccia che farà traboccare il vaso, situazioni scorrette che si trascinano da troppo tempo e che quindi ormai meriteranno punizione. Quindi qui ci sarà un cambiamento drastico, improvviso e doloroso. Arriverà al capolinea assolutamente questa storia. D'accordo? E vi ripeto, anche non tra tantissimo tempo. Vi ripeto però attenzione perché la torre potrebbe parlare anche di scandali. Quindi vi ripeto, il tradimento dell'uno o dell'altra potrebbe comunque essere incautamente scoperto. Vediamo ragazzi in questa posizione come comunque diciamo le vostre azioni possono in qualche modo influenzare questa coppia. Vediamo un po'. E qui abbiamo il 9 di spade. Sicuramente le vostre azioni andranno ad accrescere rimpianti e rimorsi. Cioè, la vostra presenza nella vita di questa persona sicuramente porterà ulteriori ripensamenti, perché parliamo di spade, riflessioni,
ma ovviamente anche, vi ripeto, sensi di colpa e rimorsi, proprio perché lui sa di desiderare voi e di tradire, voler tradire ancora lei, ma anche ovviamente rimpianti, cioè questa persona non vorrà assolutamente comunque limitarsi semplicemente a vivervi come, diciamo, una sorta di terzo incomodo. Vi dicevo, questa è una persona che non ama i tradimenti, è una persona che preferisce vivere le situazioni in maniera moralmente ed eticamente accettabile. Quindi anche il vivere questo 3 di coppe, vi ripeto, nei prossimi 2 o 3 mesi, sarà comunque pesante per lui, 9 di spade. Sarà motivo, vi ripeto, comunque di un lavorio incessante interiore che gli darà preoccupazioni, sensi di colpa, rimorsi e rimpianti, perché comunque lui non vuole rinunciare a voi, cioè non vuole vivervi come un rimpianto. Di conseguenza questa persona, grazie alla vostra presenza nella sua vita, capirà che è arrivato 9 di spade al giro di boa, cioè che deve chiudere un ciclo, 10 di spade, per ovviamente aprirne uno completamente nuovo. Quindi questo 9 di spade ci parla, vi ripeto, sicuramente di un rapporto, il loro, che appunto, vi confermo, va verso la chiusura, perché la carta successiva 9 di spade e 10 di spade, ma grazie proprio alla vostra presenza, che, vi ripeto, in qualche modo farà capire a questa persona, facendolo ovviamente riflettere di più spade, che questo rapporto deve essere chiuso. E quindi potrebbe essere proprio questa consapevolezza a fargli compiere quel gesto azzardato che porterà poi appunto alla torre. D'accordo? Quindi sicuramente questa persona, pur con, diciamo, dubbi e in un atteggiamento particolarmente titubante, tipico del 9 di spade, però obiettivamente sceglierà comunque di non rinunciare a voi. Non può farlo. Quindi sa che, vedete, sta rischiando molto e rischierà molto di farsi vedere, vedete, da quest'altra donna, quindi dalla compagna ufficiale, ma non riesce a fare a meno di voi. E la vostra presenza sarà un elemento fondamentale per far capire a questa coppia che ovviamente il loro rapporto è completamente inutile e finito. Vediamo invece in questa posizione come l'ambiente esterno può in qualche modo invece andare ad influenzare appunto il rapporto tra queste due persone. E qui abbiamo il 6 di denari. Allora, il 6 di denari ci parla di appunto amici, amicizie che in realtà consigliano a questa persona di non demordere nel rapporto con lei, cioè consigliano a questa persona di provare, riprovare generosamente, appunto tipico della carta del 6 di denari, per cercare di appianare, creare una sorta di equilibrio tra lui e la compagna ufficiale. Quindi obiettivamente ci sono molti fan, diciamo, di questa coppia tra proprio amici e colleghi che fanno il tifo per loro, però ovviamente senza riuscire a capire quali possano essere le reali motivazioni che sino ad ora hanno portato questa coppia a vivere in maniera così, direi, demotivante il loro rapporto, cioè sono persone che non analizzano la situazione in maniera intelligente e con dati di fatto, diciamo, alla mano. Non è un 6 di coppe, quindi non sono persone empatiche che riescono a comprendere la posizione dell'uno dell'altra. Sono persone che ragionano 6 di denari semplicemente per dettami, anche loro per imprinting probabilmente genitoriali, che impediscono a queste persone di avere, diciamo, una visione molto più libera del rapporto di coppia. Cioè sono le classiche persone che, piuttosto che appunto lasciare la propria compagna, la propria moglie, la tradiscono per decenni e continuano a mantenere per tutto il resto della loro vita il piede in due scarpe, consigliando anche ad altre persone, in questo caso a lui e a lei, di seguire il loro grandiosissimo esempio. D'accordo? Quindi sono persone che ragionano in maniera, direi, piuttosto vetusta e obiettivamente cercano di impedire in qualche modo a questa coppia di prendere la decisione più saggia possibile. Quindi nonostante tra queste due persone ci siano, vi ripeto, litigi, rivalità, incompatibilità caratteriale e sentimentale, non ci sia più desiderio fisico, non ci sia più sentimento né amore, ecco, queste persone continuano a fare in modo che questa coppia in qualche modo permanga assieme, senza ovviamente però basi, ma
queste persone, evidentemente molto inconsapevoli, non riescono a capire che obiettivamente terminato un rapporto, anche se chiaramente in maniera dolorosa, c'è poi la possibilità di continuare a vivere, magari in maniera un po' più felice con un'altra persona. No, per queste persone si deve continuare a, diciamo, restare ancorati alla prima scelta e decisione fatta magari 15-20 anni fa, però continuando comunque a mancarle di rispetto, quindi tradendola, piuttosto che separarsi. Quindi sono obiettivamente amici che non aiutano, ma che fanno il tifo per loro. Vediamo in questa posizione invece obiettivamente che cosa lui ha nel cuore, cioè cosa lui vorrebbe, anche sin d'ora ovviamente nel presente. E qui abbiamo il 3 di bastoni, di nuovo una carta che ci parla di triangolazione. Questa è una persona che ha voglia di vedervi, una persona che ha voglia di sentirvi, è una persona che vi desidera, bastoni, in maniera assolutamente, ovviamente, direi piuttosto chiara. È una persona che non vede l'ora di, ovviamente, consumare del tempo ancora con voi. Parla di comunicazioni, quindi vi ripeto, aspettatevi sicuramente entro i prossimi giorni, le prossime settimane, comunque il ritorno da parte di questa persona, anche se il 3 di bastoni parla di comunque una sorta di attesa, però vi ripeto, questa persona sicuramente ha voglia di sentirvi, ha voglia sicuramente di farsi comunque risentire, di ritornare da voi. 3 di bastoni parla generalmente di una tempistica piuttosto veloce, quindi grosso modo la prima decade di un determinato mese o comunque entro al massimo una decina, quindicina di giorni. Vi faccio un esempio: nel caso in cui voi andiate a vedere questo video nei primi giorni di settembre o negli ultimi giorni di agosto, questa persona conta di farsi risentire ovviamente da voi chiamandovi entro i primi 10-15 giorni del mese di settembre, d'accordo? Quindi sicuramente questa è una persona che ha voglia di sentirvi, ha voglia di riavervi, ha voglia di trascorrere eroticamente del tempo molto importante con voi, ed è una persona che è effettivamente di nuovo ancora ad un bivio. Questa non è una persona che ha scelto. Questa è una persona che sta temporeggiando, vi ripeto, in questa situazione direi piuttosto paradossale del ok, riproviamoci, vediamo questa volta come va, ma vi posso garantire che è una persona che non ha mai perso le speranze, ve lo dicevo col 3 di coppe, comunque di guardare ancora a voi, al terzo elemento in più. Questa volta parliamo di bastoni, quindi di progettazione pratica. Ecco perché vi dicevo che questa persona molto probabilmente vi chiamerà, vi manderà un messaggio, vorrà vedervi. Qui c'è sicuramente, vedete, un incontro in cui questa persona vi farà capire obiettivamente che voi rappresentate l'elemento per eccellenza per questa persona, da un punto di vista fisico ed estetico e da un punto di vista anche ovviamente sentimentale, emotivo, mentale. Cioè, vedete, questa è una donna molto bella, che ovviamente è richiesta da più uomini, corteggiata da più partner, quindi lui vi vede come una donna bellissima, desiderata da molti uomini, e ovviamente rappresentereste sicuramente per lui una tacca in più nella propria autostima, perché lui potrebbe dire: io sono riuscito a conquistarla dinanzi a tutti, d'accordo? Quindi siete il suo orgoglio, è una persona che vi vede veramente come una donna bellissima che lui desidera particolarmente. Quindi vi ripeto, è una persona che guarda altrove, quindi non soltanto lei, ma sicuramente anche lui guarda ad altrove, quindi guarda a voi, a questa donna bellissima, desiderata ovviamente da altri uomini, che però lui vuole riuscire a vincere e a conquistare. D'accordo? Quindi aspettatevi sicuramente delle notizie da parte di questa persona che sta già pensando e desiderando di ovviamente fare a voi. Entro, vi ripeto, al massimo una quindicina di giorni questa persona vi darà di nuovo comunque un segnale della sua presenza, del fatto che in realtà non vi ha mai dimenticato. Potrebbe essere anche qualcosa di semplice, di piccolo, di banale, un like sui social. Questa è una persona che comunque vi farà capire: io ci sono ancora, d'accordo? E vorrà sicuramente rivedervi nel proseguo ovviamente delle settimane. Siamo arrivati ovviamente all'ultima carta, quindi sicuramente al
diciamo, epilogo di questa storia, come procederà, vi ripeto, oltre i prossimi 3-4 mesi, anche se ovviamente qui la Torre ci ha già dato un'indicazione, direi, piuttosto importante. Ok, qui abbiamo la carta della morte, va bene. Allora ragazzi, la carta della morte di nuovo ci va a confermare sicuramente la fine di questo rapporto. In questo caso, ovviamente, come vi dicevo nel momento in cui vi ho spiegato la carta della Torre, di nuovo una carta che rappresenta la fine, una conclusione, ci va a sottolineare in questo caso però il fatto che è una fine fisiologica che non verrà soltanto subita, ma in qualche modo anche poi portata avanti con maturità. Quindi al di là dello shock iniziale appunto che ci sarà, che porterà a questo sconvolgimento di questa storia con la carta ovviamente della Torre, poi sicuramente il, diciamo, processo di allontanamento, di separazione, divorzio tra queste due persone avverrà, diciamo, con toni decisamente molto più pacati, molto più responsabili, dettati appunto dalla carta della morte rispetto appunto alla carta della Torre, proprio perché, vi ripeto, questa persona, ma anche la compagna ufficiale, evidentemente capiranno che molto probabilmente sarà meglio così, che obiettivamente il loro rapporto era comunque arrivato ovviamente alla fine, a una fine appunto fisiologica, nonostante ecco questa notizia particolarmente dolorosa e scioccante che potrebbe riguardare proprio la scoperta di un tradimento da parte dell'uno o dell'altro. Però vi ripeto, qui vi ribadisco il cambiamento, la trasformazione, vedete, la morte, però che va verso, guardate, un nuovo orizzonte, quindi sicuramente lei avrà la possibilità di ricostruirsi una nuova vita, ma ovviamente anche lui. Di nuovo ragazzi, la carta della morte fa riferimento a due segni zodiacali che vi ho già citato con la carta della Torre, quindi lo Scorpione e il Capricorno. Quindi di nuovo parliamo di autunno e inverno, ma la carta della morte ha tempistiche molto più lunghe rispetto ovviamente alla carta della Torre, ossia mentre la carta della Torre rappresenta appunto un momento scioccante che avviene in breve tempo, si esaurisce in pochi giorni, in poche settimane. Ecco, subito dopo questo momento scioccante, particolarmente doloroso iniziale, ci sarà comunque, vi ripeto, un percorso fatto con maggior, diciamo, equilibrio. Non parliamo di serenità, perché comunque sono due carte che parlano di dolore, però obiettivamente vi ripeto, sicuramente una situazione che procederà comunque in maniera molto più tranquilla, se non altro, nel proseguo appunto dei mesi. Quindi sicuramente entro appunto, vi ripeto, l'autunno e chiaramente l'inverno, qui ci sarà una situazione particolarmente importante, forte, che porterà all'allontanamento di questa coppia, che questa volta però sarà definitivo. Ragazzi, difficilmente in una stesa in riferimento a una coppia mi sono capitate due carte di questa importanza, la Torre e la morte. È molto raro che accada, diciamo, una cosa di questo genere, quindi evidentemente, chiaramente, qui ci viene proprio ribadito più e più volte che il rapporto tra queste due persone andrà completamente a chiudersi. Chiaramente non domani, quindi necessiterà ovviamente ancora di tempistiche in un certo senso più lunghe, per esempio, di quanto voi vorreste, ma vi ripeto, sicuramente questa è una coppia destinata a chiudersi. In particolar modo tenete bene ovviamente d'occhio il periodo che va dal segno dello Scorpione al segno del Capricorno, ovviamente compreso. D'accordo? Quindi questa è una coppia che andrà a chiudere definitivamente i battenti, nonostante tentino ancora per le prossime settimane, i prossimi mesi, addirittura un chiarimento, ma obiettivamente anche a continuare, diciamo, una sorta di tradimento per mantenere il piede in due scarpe, sia lui che lei, ma poi qui il karma interverrà e di conseguenza andranno verso la chiusura. Vediamo ora, ragazzi, con il mazzo invece degli oracoli, dei messaggi del cuore, che cosa invece obiettivamente lui vorrebbe dire a voi in questo momento. Vediamo un po', quindi estraiamo due oracoli che ci spiegano come appunto lui in questo momento si pone nei confronti ovviamente vostri. Vediamo un po'.
Perfetto, allora in questa posizione abbiamo la carta, ecco appunto, di opportunità mancate, sprecate. Non ho fatto quello che avrei dovuto fare quando invece avrei potuto farlo, no? Allora, ragazzi, che cosa vi ho detto con ovviamente la carta del 9 di spade? Rimpianti. Allora, questa è una persona che sa di aver sprecato ovviamente del tempo con voi. Ossia, questa persona è consapevole del fatto che ha perso tempo lui, ha fatto perdere tempo anche a voi, ma anche obiettivamente alla sua stessa vita e anche alla compagna ufficiale, perché non decidendo anzitempo, diciamo, di chiudere questo rapporto che, vi ripeto, è inutile, cioè non ha basi, obiettivamente ha sprecato del tempo, giorni, settimane e ahimè andrà avanti ancora a sprecarne, proprio perché obiettivamente questa è una persona che avrebbe potuto chiudere precedentemente il rapporto con la compagna ufficiale e dedicarsi definitivamente a voi, ma ha sprecato inutilmente del tempo. Ragazzi, guardate che ne è assolutamente consapevole. Questa persona non vuole perdervi, ecco perché 3 di coppe, 3 di bastoni, perché sa che perdendo voi avrebbe perso l'occasione della vita e in questo momento veramente si mangerebbe i gomiti, perché obiettivamente questa è una persona che sa di aver perso del tempo, questa è una persona che vi rivuole. Vedete, questa donna sta cercando di nuovo di comunicare con qualcuno, quindi cercherà di nuovo appunto di chiamarvi, contattarvi, perché non vuole più perdere tempo questa persona, non vuole perdere tempo, è consapevole del fatto che ha sbagliato, quindi che la sua scelta non è stata corretta. Vediamo in questa posizione e qui abbiamo le speranze. Non ho mai perso le speranze appunto di ritrovarti. Allora, questa persona ha sempre saputo che fra di voi non era mai realmente finita e che prima o poi vi sareste comunque ritrovati. Ecco, questa è una persona che sa di per certo che voi tornerete comunque insieme, che il vostro rapporto riprenderà. Non ha mai rinunciato a voi davvero, è una persona che in realtà vuole, vi ripeto, ricontattarvi, non vede l'ora di farlo, vi ripeto, vi darà di nuovo segnali della sua presenza entro poche settimane e ovviamente questo rapporto con la compagna ufficiale andrà a finire andando un po' in qualche modo a realizzare i suoi sogni e le proprie speranze, cioè quello di poter costruire, ricostruire finalmente qualcosa di vero, ovviamente con voi, ritrovarsi con voi, vedete, in un abbraccio. Questa persona non vi ha mai, mai dimenticato e sa di aver perso qualcosa di importante, quindi vuole ritornare assolutamente da voi, d'accordo? Quindi vi ripeto, questa è sicuramente quella con voi ovviamente, una storia che, vi ripeto, ripartirà, una storia molto bella che lui assolutamente rivuole e rivuole vivere, un'occasione, un'opportunità che questa persona ovviamente non vuole mancare nella vita. Questa è una persona che sa che siete state probabilmente la sua fortuna e quindi vuole tornare ovviamente ad approfittarne. Vi ripeto, questa è stata una stesa molto chiara, ragazzi, e soprattutto molto specifica per alcuni di voi, quindi questa è una storia che andrà a chiudersi, torre e morte, un abbinamento che difficilmente mi capita nelle stese, quindi è un rapporto che non ha più basi, basato appunto sulle menzogne, sui tradimenti continui, sul guardare ad altro, qualcosa che si reputa, vedete, di maggior valore e dunque un rapporto destinato ovviamente alla chiusura, anche in tempistiche non diciamo particolarmente lunghe ed epocali, d'accordo? Di conseguenza, ragazzi, mi raccomando, voi nel frattempo andate avanti con la vostra vita, a prescindere da quello che diciamo farà questa persona con la compagna ufficiale, perché ragazzi, come ripeto sempre, la vostra vita deve avere un valore, non sprecate nemmeno voi in questo caso del tempo, ogni giorno è prezioso, andate avanti con la vostra vita perché quello che è destinato ovviamente a voi prima o poi arriverà. D'accordo? Di conseguenza, come dico sempre, mi raccomando, forza, determinazione, andate avanti nella vostra vita, a prescindere da questa persona e ovviamente, come sempre, a presto e buona fortuna.